Alla fine della prima stagione di Teoria del Caos abbiamo appreso che Brooklyn, il sesto membro dei Nublar Six, è sopravvissuta miracolosamente al tragico attacco di un dinosauro. Ecco cosa sappiamo per certo su Brooklyn. Lei è da qualche parte con accesso al Dark Jurassic. Sta osservando attentamente gli eventi che accadono ai suoi amici e non è uscita illesa dal suo attacco. Quello che non sappiamo è da che parte sia. Questa è un'indagine sul caso Teoria del Caos. Brooklyn sta cercando di aiutare gli altri membri dei Nublar Six da lontano, mentre cercano di fermare il giro di traffico di dinosauri del broker. Sta nascondendo il fatto che ha finto la sua morte per tenerli al sicuro. Oppure non si è mostrata ai suoi amici perché sta lavorando per la stessa operazione di traffico che stanno cercando di sconfiggere. Abbiamo alcune prove a sostegno del nostro scenario migliore circa le intenzioni di Brooklyn. Diamo un'occhiata alla ferita che l'attacco le ha lasciato. Un'amputazione come questa richiederebbe una seria attenzione medica. Ma non ci sono tracce di Brooklyn in nessun ospedale. Chi sapeva dove si trovava Brooklyn e sarebbe stato in grado di eseguire un intervento chirurgico in circostanze poco favorevoli. Darius sa dove si trovava Brooklyn al momento dell'attacco, ma non sa che è sopravvissuta. Ciao, qui è Brooklyn. Ha trascorso la maggior parte della prima stagione dandosi la colpa della sua morte. A presto! Chi altro avrebbe potuto sapere dove era Brooklyn quella notte? Il nostro migliore indizio è un nome utente. Abbiamo trovato messaggi da Cleaver Girl 86 a Brooklyn. Quei messaggi stavano cercando di avvertire Brooklyn la notte del suo attacco. Cleaver Girl 86 sapeva sicuramente dove fosse Brooklyn. Alcune indagini digitali hanno trovato prove convincenti che il nome utente Cleaver Girl 86 appartenga a Ronnie, un ufficiale di PW responsabile per la fornitura di cure mediche ai dinosauri. Lei saprebbe come ricucire una ferita grave senza andare in ospedale. Cleaver Girl 86 è stata anche collegata a dei post che accusano il DPW di essere coinvolti nel traffico illegale di dinosauri. Se è vero che Brooklyn è stata salvata da Ronnie, non c'è modo che Brooklyn abbia avuto contatti con influenze negative durante la sua convalescenza. Questo rende meno probabile che Brooklyn possa essere stata persuasa a unirsi ai trafficanti mentre era più vulnerabile. E Cleaver Girl 86 non è l'unica attivista avvistata vicino a Brooklyn. Sei libero! Si vede Brooklyn sullo sfondo di un video pubblicato dall'LDS, un prominente gruppo attivista di dinosauri. Ma abbiamo un'altra informazione riguardo Brooklyn all'LDS. Un rapporto secondo il quale Brooklyn non si è presentata per una missione LDS e non ha avuto alcun contatto da allora. Questo comportamento potrebbe essere coerente con il fatto che Brooklyn abbia usato l'LDS come copertura per scopi antidinosauri. Questo ci porta al nostro prossimo scenario più pessimistico. Brooklyn potrebbe essere stata così traumatizzata dai dinosauri dopo il suo attacco che si è rivoltata contro di loro. Brooklyn potrebbe essere stata così traumatizzata dai dinosauri dopo il suo attacco che si è schierata contro di loro. L'unica cosa che posso fare è andare lì e confermare che quella persona è il broker. Potrebbe essere che ora vede i dinosauri come mezzo di profitto piuttosto che animali degni di giustizia. Brooklyn è stata avvistata in un attico a Dubai. È stata vista entrare sporadicamente in un edificio. Quindi è probabile che non viva lì o ne sia proprietaria. Ma deve sapere chi lo sia e chi avrebbe abbastanza soldi per possedere un attico così costoso. Qualcuno che traffica dinosauri in tutto il mondo. Brooklyn è stata anche avvistata in una struttura di dinosauri che non abbiamo trovato in nessun dei documenti del DPW. Se un edificio di dinosauri non è ufficiale, probabilmente significa che è coinvolto in qualche tipo di attività illecita, forse collegato al traffico o anche alla manipolazione genetica illegale e creazione di nuovi dinosauri. Tu o qualcuno che conosci avete avuto contatti con Brooklyn? Consegna a domicilio. O con qualcuno che le assomiglia? Potrebbe avere un altro nome ora. Se è così, faccelo sapere qui sotto e lo aggiungeremo al nostro file di Teoria del Caos.